Ben ritrovati con il nostro appuntamento settimanale con il TG Plus Ciclismo. Parliamo questa volta di categoria juniores, ovvero le categorie giovanili, ma soprattutto di un importante evento che si svolge a metà maggio, ovvero la National Cup. E abbiamo qui il piacere di avere con noi l'organizzatore, ovvero Rino Baron, volto notissimo del ciclismo e da oltre 40 anni, anzi quest'anno compie 40 anni la tua società, vero Rino? Raccontaci un po' la storia. Sì, buongiorno ai telespettatori. Sì, come dici Tina, quest'anno abbiamo fatto il 40° anniversario della società ciclistica FVR Baron, perché quando io dal ciclismo poi sono passato al calcio, però mi sentivo di tradire nel mondo del ciclismo di cui io ho particolarmente apprezzamento, ho detto a mia moglie, ho l'intenzione di fare una squadra di ciclismo. E mi ha detto mia moglie, ma cosa stai dicendo? E come la chiami? È semplice, ho già in mente FVR Baron. E tanti si sono sempre domandati che cosa vuole dire FVR Difatti, Baron. tanti mi dicono tu sei fortunato, hai uno sponsor grande da FVR. Sì, Sì. è lo sponsor del cuore, le dico io. E così Perché poi glielo spiego, rimangono diciamolo, tutti. Fiorella. Fiorella, che è mia moglie, Vice, il mio figlio maggiore, e Ronny. Questa è la FVR, io ci ho messo E poi il Rino, cognome. ovviamente. Io ci ho messo il Tu cognome. ci hai messo il cognome e anche magari qualche soldino, perché negli anni ne hai tirati fuori parecchi. Di sicuro, beh, direi proprio di sì, perché il nostro concetto è fare il bene del ciclismo e non certo di trovare dei sistemi per avere dei guadagni. Allora, Rino Baron nasce come nel ciclismo? Facciamo questo piccolo excursus storico. Allora, io da giovane correvo, da allievo ho avuto un gravissimo incidente, sono stato fermo 2 anni, poi ho ripreso e sono arrivato anche a vincere qualche gara. Ho vinto anche il campionato provinciale di Venezia, però nel recupero del grave incidente mi sono appassionato a quello che era la massofisioterapia e attraverso questo entusiasmo nel cercare anche di migliorarmi, oltre a quello, ho fatto dei corsi che allora non c'erano delle scuole vere e proprie. Poi una volta diplomato ho iniziato subito e direi anche con fortuna perché sono stato a disposizione di squadre importanti, di corridori importanti. Faccio presente che nel 1975 vincevamo il Giro d'Italia sul Monte Stelvio con Fausto Bertoglio. Ah, quindi eri il massaggiatore di Fausto Sì, Bertoglio, sì, che vinse, della Pinarello Ceramica. vinse il primo Giro d'Italia con Difatti, Bertoglio. Pinarello mi ha donato una bicicletta come premio per ringraziarmi e forse la fortuna di Pinarello è stata quella, ma anche la mia, perché in fondo io mi ritengo fortunato nel mio piccolo di aver portato avanti delle buone idee, soprattutto uno sport pulito, una mentalità corretta, leale e trasparente. Quindi Rino Baron lo conosciamo tutti nel mondo del ciclismo e non solo, anche nel mondo del calcio, è uno dei top numero 1 a livello italiano, intanto non andiamo oltre, oppure potremmo anche andare oltre come massaggiatori. Però la passione per il ciclismo resta e dai vita ad una squadra di ciclismo dei dilettanti. Adesso si chiamano Under 23, un tempo c'erano, ti ricordi Rino, Sì. i dilettanti, prima, seconda, terza categoria, Certo, che erano certo. quelli un po' più scarsetti, Sì. poverini. Beh, succede, però quello era il metro di misura corretto perché nessuno passava di seconda categoria se non aveva fatto i punti E infatti, e nessuno passava di prima se non aveva dei punti. esatto, e soprattutto non passavano professionisti se non avevano fatto questi percorsi. Certo, certo, invece adesso il mondo è cambiato, è giusto che sia così perché le medie sono diverse, la mentalità è diversa, il ciclismo moderno se non segui questa mentalità ti perdi e rimani di dietro. Hai seguito per tantissimi anni, la ricordiamo tutti quanti, la Bata Moser, si chiamava, insomma, Sì. nel periodo del massimo fulgore. FVR Bata Moser. Loro erano i sponsor Sì, esatto, che mi FVR aiutavano. Baron, che Certo, aiutava in prima persona. certo. E ricordiamo quali atleti hai lanciato al professionismo in quegli anni. Possiamo dire 3 nomi, Mariano Piccoli, Sì. Marco Fincato, Marco Sì, ne abbiamo avuti Marcato, che è adesso fa stato il direttore sportivo della con UE. la UAE, Io con direi, Pogacar, quindi io direi con 3 nomi così sì. e poi siamo riusciti anche a avere
per 2 anni le donne, Esatto. Vera Carrara campionessa del mondo e Antonella Belluti pluriolimpionica, Esatto. che ci ha onorato dell'oro olimpico a Sydney 2000. Infatti quest'anno ci sono le Olimpiadi a Parigi, ormai sono imminenti, e come non ricordare questa medaglia d'oro di Antonella Belluti nel ciclismo, vero Rino? È il tuo Certo, orgoglio. anche perché Antonella Belluti ne ha vinte 2 oro olimpici con 2 specialità diverse. Era un atleta estremamente importante, forte, e fa onore anche perché noi in quei 2 anni lì abbiamo fatto un'infinità di maglie tricolori in tutte le discipline. E maglie olimpiche. Ecco, e anche Vera Carrara molto forte, eccetera. E poi in virtù di questo meraviglioso ricordo, l'anno scorso la federazione ci ha dato l'opportunità di organizzare i campionati italiani junior, donne e uomini. Esatto, e li hai organizzati in provincia di Treviso. E noi per rispetto abbiamo fatto gli stessi premi degli uomini, gli stessi premi delle donne. Bene. Devo ringraziare la Villier, che ha avuto il piacere di mettere in palio una bicicletta sia per la Venturelli, che ha vinto, e sia per Gualdi per gli uomini, pertanto onore alla Villier Triestina. Ricollegandoci al campionato italiano juniores, tu hai dato vita, proprio per questa tua passione per la categoria juniores, che quella un tempo era la più fragile, invece adesso è diventata una categoria strategica per il ciclismo. Hai dato vita alla National Cup, che si corre ogni anno a metà maggio circa. Sì. Stai già lavorando per il prossimo anno. Certo, ma dovrebbero riflettere gli amanti dello sport che la categoria juniores è la categoria internazionale. E pertanto stiamo parlando che secondo me dovrebbero migliorare il settore giovanile fino alla categoria allievi. Possiamo considerarle le squadre che virtualmente e effettivamente seguono il vivaio di giovani. Però quando entriamo nella categoria juniores ci sono già molte squadre molto attrezzate, tipo, non so, per dire la Vangi, la Borgo Mollino, il Team Giorgi, sono già squadre che equivalgono che competono con gli under 23, se non a volte meglio. Sì, per dire che va rispettate tutte le categorie, però vedo che Finn domenica ha vinto il campionato italiano su strada. Marc Lorenzo Finn, un grande appunto atleta, a Genova italo 2 settimane inglese, fa, lui esatto. è italo inglese, ma ha vinto sia quella a cronometro, campionato italiano, che quella su strada. Ed è già un corridore della Bora. Eh sì, di una squadra World Tour, perché la società per la quale corre Marc Lorenzo Finn è una società di sviluppo, si chiama, esatto, delle... Bessega è già delle World Tour. LD, e pertanto diciamo che anche il giovane Rosato è già sott'occhio delle maggiori attenzioni delle squadre, e credo che appunto questa categoria sarà il fior d'occhiello del ciclismo. Il fiore all'occhiello. Quindi tu stai già lavorando per il prossimo anno per questa National Cup, però facciamo questo piccolo ricordo. Rino Baron è legato anche al calcio. Quante promozioni hai fatto nel calcio? E poi dai, possiamo dirlo, abbiamo lavorato 2 anni insieme al Treviso Calcio, certo, in Serie B. A Padova ho avuto il piacere di 5 promozioni. Ricordiamole. Il primo anno col grande allenatore Giorgi, che è stato un allenatore molto importante, e ovviamente poi abbiamo vinto con Buffoni, abbiamo vinto con Sandriani, abbiamo poi vinto la sfida a Firenze contro il Genoa per rimanere in Serie A. Diciamo, poi il gruppo Pugina, Giordani, Despar hanno venduto, sono arrivati di autentici superman che pensavano di scoprire tutto e hanno fatto andare giù il Padova, e poi io sono venuto a Treviso, sono stato 4 anni, anche lì inizialmente alla grande, poi anche lì sono arrivati i fenomeni. Poi purtroppo sappiamo com'è andata al Treviso Calcio, però scusa, abbiamo avuto un campione del mondo, Luca Toni, tu hai massaggiato un campione del mondo. Sì, sicuramente grandi esperienze, cose belle, e pertanto sono molto orgoglioso anche di questo. Ritorniamo al ciclismo, siamo quasi in chiusura, ormai manca pochissimo.
Percorso per il prossimo anno della National Cup. Innanzitutto ricordiamo che avete avuto una menzione di merito da parte dell'USI, ovvero per tutte le valutazioni vi è stato assegnato il semaforo verde. Significa che siete praticamente perfetti, più o meno. Dai. Avete qualche piccolo difetto? Diciamo di sì, che il difetto è quello che abbiamo fatto due tappe e per migliorare quest'anno ne facciamo 3. L'anno Ecco. prossimo facciamo 3 tappe. 3 tappe. È ovvio che sto valutando dove e come. Per noi per fine maggio sappiamo già tutto, in quanto l'UCI che ci deve dare la data. Sì, l'USEI vi deve dare la data, ormai è questione di pochi giorni, Certo. entro la fine di luglio dovrete avere finalmente Certo. la data, quindi 3 tappe sempre in provincia di Treviso però. Adesso Quindi sei salito. Vediamo, la prima sicuramente in provincia di Treviso, ecco. E poi vediamo se il gruppo attuale sono ancora intenzionati di aiutare il ciclismo, cioè voglio dire Pieve del Grappa, Sì, Fossagno, Fonte, la zona eccetera, un po' Castelfuoco, pedemontana, ecco, esatto. quella che ha il percorso di Campioni Italiani, ben venga. Comunque sto valutando, perché io sono italiano, veneto, e apprezzo tutte le province del Veneto. Insomma, un segnale veramente molto distensivo, cioè nel senso sono qui e chi mi vuole mi può chiamare. Certo. Ecco, ringraziamo, siamo veramente in chiusura, ringraziamo tantissimo Rino Barone, sicuramente tornerà a trovarci per raccontarci tutti i dettagli della prossima National Cup Junior. Grazie Rino e ci rivediamo alla prossima puntata. Grazie a te, ai telespettatori, buona fortuna in tutto e lunga vita a tutti.